Ho visto lui e ho detto, Cati è successo qualcosa in un attimo, non che gli assomini, nel senso, mi sono girato e ho trovato lui Ah, vedi Un cambio look Un cambio look, voi siete i Jasper Jasper, siamo arrivati Bene, bene, ragazzi da dove... Ah, vedi Un cambio look Un cambio look, voi siete i Jasper Jasper, siamo arrivati Bene, bene, ragazzi da dove... Jasper tra le vie di Sanremo Ok, il Jasper che cos'è? È un progetto, è un tutto, è una parola, è una magia, è un'energia, è una forma, è una visione, è un colore Sì, guardando la visione, vedendo lui negli occhi, dici, è proprio quello che stavi per raccontare Esattamente quello Beh, allora, dunque, noi prendiamo il nome da uno psichiatra e filosofo tedesco che è Carl Jasper Noi l'abbiamo italianizzato in Jasper perché portiamo sul palco una sorta di manicomio E meglio rappresentava la nostra pazzia, sia artistica che dei singoli componenti, come tutti voi potete bene Vedere, assolutamente Il fatto che siamo vestiti da Dante arriva dall'ultimo album che include un singolo che si chiama Dante Sommo poeta che ci aiuta ad accompagnare, a mandare la nostra, quella che ci ha lasciato male, la nostra ex o il nostro ex Certo E quindi, ecco, ci aiuta a mandarlo all'inferno Ci aiuta a esorcizzare il male dell'amore Che tutti noi una volta nella vita abbiamo sofferto E chi? E chi non la fa? Chi? Chi? Se non Dante all'inferno Che è l'uomo che ha sofferto tanto da scomodare Paradiso inferno Quindi il più grande sofferente della storia per amore Però non siete nel bel mezzo dei cammini di vostra vita, siete giovanissimi, per cui Ma perché ne sai? Eh, lo so, vivi Allora ragazzi, questo Rockstar, visto prima ne parliamo e poi l'ascoltiamo Tantissime persone che stanno facendo vedere a loro tutto il calore e tutta l'attenzione Guarda che loro vogliono sentirsi Rockstar per una sera Assolutamente sì, guardali, grandi Allora, andiamo avanti, ci abbiamo un altro pezzo, non ci abbiamo Rockstar perché l'abbiamo così un pochettino persa Poi... Grandi Allora, andiamo avanti, ci abbiamo un altro pezzo, non ci abbiamo Rockstar perché l'abbiamo così un pochettino persa Poi arriva invece riscaldamento globale Ok Anche questa, poi ci dite due informazioni, va bene, non adesso, adesso l'ascoltiamo e poi ne parliamo Qui a DJ Fox Radio Grazie al riscaldamento globale Ci apprenderemo anche a Natale, addio Gintarella di luna Inquinamento è la nostra fortuna Il sogno del bambino è sempre di bebe Il sogno del bambino è sempre di bebe